ben trovati a tutti ragazzi oggi andiamo a parlare di un testo ovviamente qui sul canale musica spiegata oggi andiamo a parlare di un testo di katy perry la cantante californiana che appunto debuttò nel 2008 con questa canzone che è stata diciamo il suo più grande successo che la lanciò nella ribalta appunto internazionale soprattutto in italia perché fu anche prima in classifica il testo uscì il 29 aprile del 2008 quindi parliamo già di 14 anni fa appunto il problema è il tempo di questa di questo testo perché la canzone si intitola i kiss the girl quindi ho baciato una ragazza e quindi ha delle sfumature diciamo gay questo questa canzone ovviamente e quindi a quel tempo ancora diciamo che c'erano rispetto ad oggi un po più di pregiudizi a riguardo però infatti lei diciamo non che rinnega la canzone però dice che l'avrebbe modificata se l'avessi scritta oggi infatti lei in un'intervista dichiarato che non le piace più perché è piuttosto datato come come perso legato a stereotipi sulla bisessualità un tempo poco accettati per questo che chiedi se avesse la possibilità riscriverebbe la canzone eliminando tutti i cliché presenti nel testo della canzone che rendono la questione di una ragazza che bacia un'altra ragazza ancora poco accettabile e che autorizzano qualcuno a reputarla una cosa strana che quindi lei dice dovrebbe essere una cosa normale cioè che una ragazza bacia un'altra ragazza un ragazzo bacia un altro ragazzo perché diciamo che nel 2022 le macchine dovevano volare mentre ancora ci scandalizziamo se una donna bacia un'altra donna quindi vabbè veramente clamoroso comunque andiamo ad analizzare il testo che appunto vuol dire ho baciato i kiss the girl ho baciato un ragazzo inizia dicendo this was never the way i planned quindi questo non era ciò che io avevo pianificato to plan vuol dire programmare pianificare not my intention quindi non non è la mia intenzione i got so brave drink in hand a brave vuol dire essere coraggioso audace quindi sono diventata coraggiosa drink in hand quindi drink in mano lost my discretion discretion discrezione discrezione quindi ho perso la mia discrezione cioè con il bicchiere in mano e quindi con un po di alcol nel corpo ho perso i miei freni inibitori it's not what i'm used to quindi non è quello che sono soli da fare just wanna try you on voglio solo provarci i'm curious for you mi incuriosisci code my attention code è il passato di to catch afferrare prendere acchiappare quindi hai acchiappato attirato la mia attenzione i kiss the girl and i like it quindi ho baciato una ragazza e mi è piaciuto the taste of her cherry chapstick cherry è la ciliegia e chapstick dovrebbe essere tipo lucida labbra quindi il taste è il sapore gusto quindi il sapore del suo lucida labbra la ciliegia i kissed a girl just to try it quindi ho baciato una ragazza e solo per provarci i hope my boyfriend don't mind it quindi spero che al mio ragazzo non non importi niente it felt so wrong it felt so right mi sembrava così sbagliato mi sembrava così giusto quindi un po' confusa don't mean i'm in love tonight quindi non significa che io sono innamorata stasera perché è soltanto un gioco i kissed a girl and i like it quindi ho baciato la ragazza è come per per un gioco ma cose cioè veramente che se uno se uno va ma esce un attimo da casa e non c'è vive la vita sono cose normalissime che poi purtroppo nella vita non si possono dire perché c'è questo velo di questo velo no che aleatorio che bisogna essere duri e puri va bene no i don't even know your name no non conosco nemmeno il tuo nome it doesn't matter non importa you are my experimental game quindi se il mio gioco sperimentale se il mio esperimento just human nature and la natura umana is not what good girls do non è quello che le ragazze brave fanno not how they should behave non è come si dove loro si dovrebbero comportare my head gets so confused la mia testa è diventata così confusa hard to obey quindi è difficile obbedire you as girls we are so magical le ragazze americane noi siamo così magiche soft skin red lips so kissable soft significa leggero soffice tenero quindi pelle leggera tenera soffice red lips labbra rosse so kissable così baciabili così da baciare hard to resist so touchable così difficili da resistere così da toccare to go to deny it to deny vuol dire negare smentire quindi troppo bello per negare questo ain't no big deal it's an innocent non è un grosso non è un grosso affare è innocente è una cosa innocente quindi questo è il testo di katy perry mi invito ad ascoltarlo per imparare anche soltanto una parola in più di inglese e questo è il nostro scopo del mio scopo del canale musica spiegata e anche per capire di retroscena e che hanno spinto questi grandi artisti a scrivere dei capolavori che ho semplicemente dei testi che rimarranno nella storia della musica internazionale quindi con katy perry i kiss the girl è tutto alla prossima ciao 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 ciao